Sono matta e son felice. Canta che ti passa, mi hanno sempre detto. Io lo faccio prima di scendere dal letto. E mi viene in mente mia sorella, che mentre cantavo da bambina, seduta a tavola in cucina, che mi diceva chi canta a tavola e chi canta a letto è un matto perfetto. Io gli rispondevo Sono matta e son felice, ma è più matta chi me lo dice. Sull'essere matta ci ho sempre scherzato. Dipenderà dal fatto del paese in cui sono nato. Si narra che, mentre Dio distribuiva la pazzia, il sacco gli si ruppe per la via. Cadde su Caragnani, Sosso e Lodè. E palchissu tanto macchino vè. Lo dicini gli luresinchi maccioni, che a furia di dirlo hanno i rottoli cuttoni. Ed ora traduco perché qualche uno di Gallurese non capisce granché. La pazzia cadde tra Calangianus, Sosso e Lodè. Lo dicono i luresi furboni, che a furia di dirlo hanno rotto i coglioni. Se la pazzia è cantare per la via, a volte mi avrete sentito stonare. Ma chi se ne frega, a me piace cantare. E questa filastrocca la dedico a Stella, la mia cara sorella. Lei mi diceva, chi canta a tavola e chi canta a letto è un matto perfetto. Sono matta e son felice. Auguro anche a te di essere felice.